Gentili signori, buonasera a tutti. E un grazie per la vostra presenza e per aver scelto di passare la serata in compagnia a gustare la buona musica, perché anche questa è una buona musica. E per cui a volte la pigrizia ci blocca sulla sedia o sul divano, e allora forse è bello qualche volta confrontarsi, ascoltarsi, divertirsi insieme. Questa sera, questa manifestazione della Nova prevede, e poi il nostro cuore di Roma che gioca in casa, che ne conoscete e siete sempre pronti ad applaudire. Qualche bella funzionalità, e effettivamente è troppo comodo, però
La natura incontaminata, la natura
ascoltare. E allora, prendendo spunto dalla, diciamo, ristrutturazione di un rifugio di montagna, il rifugio Tonini, nell'altra parte di Pallicella, del Trentino, prende lo spunto per dire, guardate, il paradiso, anche se la Chiesa e i predici dicono che è sempre un cielo, ma un paradiso anche su questa terra. Impariamo ad apprezzare quello che vediamo, impariamo ad amare quello che ci troviamo davanti, con l'impegno di trasmetterlo alle generazioni future, possibilmente migliore o almeno uguale, un certo peggiore, e altrimenti abbiamo fallito la nostra missione. La seconda canzone invece è un po' più allegra. Sul castello di Ravenna, la canzone che si cantava tutti con qualche forma un po' particolare, con qualche diversità, però indica l'allegria, l'esuberanza di una ragazza che canta e che canta talmente bene che viene in Francia da secolo e il figlio della re addirittura si innamora. E questa ragazza un po' si illude, ma alla fine un tardina è. C'era ancora quella famosa democrazia particolare dove anche un popolato, una popolare poteva aspirare a andare da quota del re. Quei tempi, ragazzi, dominavano, diciamo, una situazione diversa. Chi era nobile era nobile, chi era povero prima di povero. E allora però non di questo bisognava essere un pochino felice, perché anche questa ragazza, nonostante sia povera, è felice. E allora sentiamo il rifugio bianco e il successo. Thank you.
Santa, all people. We are going now to be in friendship with the American people. In our time, music was, is now, and ever in future shall be a reason of joy to be together. And so, and this evening is among us. We want to be happy together. We hope all the people in the world
e quindi comprensibile da tutti. Adesso noi canteremo proprio un cimbro, Tale e Tale. Il maestro De Marzi ha scelto proprio Luca Cimbro per questa canta molto tenera, molto dolce. Il testo è semplice e parla dell'amore per il creato. Oggi per chi così ha prestato attenzione all'attualità è la giornata della terra, la giornata dell'amore per il nostro pianeta. Forse era proprio questo che ha ispirato il maestro De Marzi a scrivere questa canta, a scrivere questa canta. Che venga o meno la luce del giorno, allo spuntare del sole io mi alzo, al suonare della campanella mi avvio verso il bosco, dal limitare del piccolo pascolo e vado verso la valle dei mulini. Questo è il semplice testo che adesso sentirete nella lingua cina. Parla dell'amore semplice per la propria terra, di saperla assaporare quando si sveglia al mattino. Tani e tani.
Ecco la poesia di chi ama il canto. Deve imparare questa bellissima canto del maestro De Manzi. Tutti noi ci siamo resi conto di aver trovato il senso delle nostre fatiche, delle prove, dell'imparare, dello studiare le cante, poi offrirle a chi come voi viene ad ascoltarci. In qualche verso poetico che adesso andiamo ad ascoltare, prima di eseguire per voi, noi abbiamo ritrovato il senso della poesia. So dove nasce la voglia di cantare. Dovete pensare a dei grilli, i grilli che alla notte d'estate, insomma, poi inizieremo ancora a sentirli. I grilli hanno dei violini e li accordano. L'erba si chiude arrugiata al mattino e la dona, la natura ci fa questo dono. Ecco, insomma, ancora una volta, la poesia del maestro ci ha ispirato e ci ha fatto capire dove noi troviamo la voglia, la passione di trovarci settimana dopo settimana, mese dopo mese, anno dopo anno. Cantare per noi è questo, è raggiungere questa sintonia totale
meraviglioso, con la musica dell'alba che corre dalla piccola sorgente. Qui vi cantiamo Rindola. Rindola è una parola cinta, appunto, la piccola sorgente d'acqua cristallina, fresca, che corre lungo i prati. E poi si allarga, il sole immenso che abbraccia il valle. Dalle orecchie più sottili sentiranno una parola importante per noi, la parola Sol dell'Aide. Da questa canta noi abbiamo trovato il nostro nome. Nel respiro
scusate, devo presentare i tecnici. Poche parole sono del coro.
grazie all'organizzazione.